Il piccolino Il piccolino E' facile La pazza La pazza Laura, ci tolgo l'audio, non mi dite queste cose. Lo puoi togliere? Sì. Lo puoi togliere? Continuo a parlare. Eh, ma tanto lo devi togliere. Vedo se si taglia solo un pezzo. Piccola! E che fa? Si taglia. Vi chci in un po' di potere. Vi chci in un po' di po' di potere. Ti poti in un po' di potere Votre potere in un po' di potere? Vi chci in un po' di potere. Li che non mi dite le po questo.